Musica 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 That's the entrance of the castle Tower Musica All'inizio della vallata stessa, cioè nel punto in cui la pianura cede il passo ai primi contrapporti delle colline, poi dopo c'è il crinale e c'è il schifo proprio più La vallata del Parma dà un'altra vallata parallela che è quella del Baganza La struttura della pianura padana è una struttura molto semplice caratterizzata appunto dalla presenza di questo asso principale che è il Po Musica This is the entrance of the Tower Chiara Musica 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.